lezione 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 Palla. Bola. Palla. Bola. Palla. Bola. Palla. Bola. Essere. Ser. Essere. Ser. Essere. Ser. Città, ciudad Amico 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 Amigo A partire dal Desde A partire dal Desde A partire dal Desde A partire dal Desde Lieto Alegre Lieto Alegre Lieto alegre, lieto, alegre, bene, bueno, bene, bueno, bene, bueno, bene, bueno, ciao, hola, ciao, hola, ciao, hola. Ciao, hola, qui, a chi, qui, a chi, qui, a chi, qui, a chi. Lezione, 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 lezione. Palla, bola, palla, bola. Essere, ser, essere, ser. Città, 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 città. Amico, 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 amico. A partire dal, desde, a partire dal, desde. Lieto, alegre, lieto, alegre. Bene, bueno, bene, bueno, ciao, hola, ciao, hola. Qui, a chi, qui, a chi. Come, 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 come. io, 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 io nel, hen neutral Nel Nel Introducire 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 Permettere Dejar Permettere Dejar Permettere Dejar Permettere Dejar Simpatico Agradable Simpatico Agradable Simpatico Agradable Simpatico Agradable Parco Parque Parco Parque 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 Giocare Jugar Giocare Jugar Giocare Jugar Giocare Jugar Scienza Ciencia Scienza Ciencia Scienza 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 ciencia. Vedere. Ber. Vedere. Ber. Vedere. Ber. Vedere. Ber. Come. Como. Come. Come. Io. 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 Nel. En. Nel. En. Introdurre. Introducir. Introdurre. Introducir. Permettere. Dejar. Permettere. Dejar. Simpatico. Agradable. Simpatico. Agradable. Parque. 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 Giocare. Jugar. Giocare. Jugar. Scienza. Ciencia. Scienza. Ciencia. Vedere. Ber. Vedere. Ber. Grazie. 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 A A A A A A Su Arriba Su Arriba Su Arriba Su Arriba Calentar Caldo Calentar Caldo Calentar Caldo Calentar Noi Nosotros Noi Nosotros Noi Nosotros Nosotros Benvenuto benvenuto, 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 tu, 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 fratello, Ermano. Fratello. Ermano. Fratello. Ermano. Fratello. Ermano. Dai un'occhiata. Comprovar. Dai un'occhiata. Comprovar. Dai un'occhiata. Comprovar. Dai un'occhiata. Comprovar. Classe. Grazie. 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 A. Su. Arriba. Su. Arriba. Caldo. Calentar. Caldo. Calentar. Noi. Nosotros. Noi. Nosotros. Benvenuto. Bienvenido. Benvenuto. Bienvenido. Tu. Fratello. Ermano. Fratello. Ermano. Dai un'occhiata. Comprovar. Dai un'occhiata. Comprovar. Classe. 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 Venire. Ben. Venire. Ben. Venire. Ben. Venire. Ben. Venire. Ben. Escusa. Per. Maripel. Per. Par. Per. Par. Per. Per. Par. per avere tener avere tener avere tener tener Ascolta Escucha Ascolta Ascolta Escucha Ascolta Escucha Mezzo Medio Mezzo Medio Mezzo Medio Medio Mattina Mañana Mattina Mañana Mattina Mañana Mattina Mañana Madre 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 venire, ven, venire, ven scusa, excusa, scusa, excusa per, para, per, para avere, tener, avere, tener ascolta, escucha, escucha mezzo, medio, mezzo, medio mattina, manana, mattina, manana madre, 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 madre perdere, perder, perdere, perder tutti, todos, tutti, todos mestessa, mimismo mestessa, mimismo mestessa, mimismo mestessa, mimismo e, i, e, i, e, i nome nome, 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 nome nuovo immaginare immaginare immagina immaginare immagina immaginare immagina macchina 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 buco agujero buco, agujero, buco, agujero, buco, agujero, solino, sólido, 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 solido, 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 vestito, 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 Artista Mestessa Mimismo E I E I Nome Nombre Nome Nombre Nuovo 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 IMAGINARE IMAGINA IMAGINARE IMAGINA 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 vestito vestido artista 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 avanti adelante avanti segreto secreto sottrarre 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 impiegato empleado impiegato empleado impiegato empleado impiegato empleado grande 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 friggere fra il friggere fra il friggere fra il friggere fra il hamburger Hamburguessa Partire Salir Partire Salir Partire Salir Partire Salir Parite Paré Parite Paré Parite Paré Parite Paré Nessuno Nadie Nessuno Nadie Nessuno Nadie Nessuno Nessuno Nadie Avanti Adelante Avanti Adelante Segreto Secreto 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 Sottrarre Sustraer Sottrarre Sustraer Impiegato Empleado Empleado Impleado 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 Empleado Grande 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 Friggere Freir Friggere Freir Hamburger Hamburghesa Hamburger Hamburghesa Partire Salir Partire Salir Parete Pare Parete Pare Nessuno Nadie Nessuno Nadie Inventare Inventar Inventare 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 Inventar Inventare Inventar semplice, sencillo, semplice, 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 sencillo. casco, rilassare, relajarsi, rilassare, relajarsi, rilassare, relajarsi, rilassare. relajarse, scorta, de repuesto, scorta, de repuesto, scorta, de repuesto, sopra, enzima, sopra, enzima, sopra, enzima, sopra. opinione, opinión, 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 opinión. opinión, essere d'accordo, de acuerdo, essere d'accordo, de acuerdo, essere d'accordo, de acuerdo, violento, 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 combattimento, lucia, combattimento, lucia, combattimento, lucia, combattimento, lucia. Inventare, inventar, inventare, inventar. semplice, sencillo, semplice, sencillo casco, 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 casco rilassare, relajarse, rilassare, relajarse scorta, de repuesto sopra, encima opinione, opinión essere d'accordo de acuerdo essere d'accordo de acuerdo violento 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 combattimento lucha combattimento lucha posto posto lugar posto lugar posto lugar posto lugar sci volare resbalon scivolare resbalon sci volare resbalon scivolare resbalon Fuego Orgulloso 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 Cavallo Biblioteca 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 Differenza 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 NULLA QUALCHER COSA NULLA QUALCHER COSA VOLONTARIO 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 STUPEFACENTE INCREÍBLE STUPEFACENTE INCREÍBLE STUPEFACENTE INCREÍBLE STUPEFACENTE INCREÍBLE POSTO LUGAR POSTO LUGAR SCIVOLARE RESBALÓN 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 FUO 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 ORGULLOSO ORGULLOSO CAVALLO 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 BIBLIOTECA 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 Differenza Differenzia Differenza Differenzia Nulla Qualcher cosa Nulla Qualcher cosa Volontario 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 Stupefacente Increibile Stupefacente Increibile Riga Fila Riga Fila Riga Fila Riga Fila Costruzione Edificio Costruzione Edificio Costruzione Edificio Costruzione Edificio Susurro Susurro Ancora Todavia Ancora Todavia Ancora Todavia Ancora todavía, attività, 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 Informazione Programma Programma Grafico Salutare sano Salutare sano Salutare sano Salutare sano secchio cangilon secchio cangilon secchio cangilon riga, fila, riga, fila costruzione, edificio, costruzione, edificio susurro, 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 susurro ancora, todavía, ancora, todavía actività, actividad, actività, actividad informazione, informazione, informazione informazione, programma, programma programma, programma grafico, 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 grafico salutare, sano, salutare, sano secchio, cangilon, secchio, cangilon difficile, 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 difícil Difficile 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 Pasto Comida Pasto Comida Pasto Comida Pasto Refiuto Residuos Refiuto Residuos rifiuto residuos rifiuto residuos fresco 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 cura cuidado cura cuidado, cura, cuidado, cura, cuidado, ambiente, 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 eccellente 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 inquinare contaminare inquinare contaminare inquinare Contaminar. Inquinare. Contaminar. Vincere. Ganar. Vincere. Ganar. Vincere. Ganar. Vincere. Ganar. Salute. Salud. Salute. Salud. Salute. Salud. Difícile. Difícil. Difícile. Difícil. Pasto. Comida. Pasto. Comida. Refiuto. Residuos. Refiuto. Residuos. Fresco. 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 Cura. Cuidado. Cura. Cuidado. Ambiente. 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 Excelente. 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 inquinare, contaminar, inquinare, contaminar vincere, ganar, vincere, ganar salute, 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 principale, principal, principale, principal ingegnare, ingegniero, ingegnare, ingegnere, ingegnere, ingegnere ingegnere, ingegniero, pilota, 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 scienziato, scientifico, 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 scienziato, scientifico, ángelo, ángel, ángelo, ángel, ángelo, ángel, ángelo, ángel, esempio, ejemplo, esempio, ejemplo, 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 soldato, soldado, soldato, soldato, soldado, futuro, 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 futuro natura naturalezza natura naturalezza natura naturalezza natura naturalezza pianta planta principale principale ingegnere pilota scienziato scientifico angelo ejemplo esempio soldato soldato futuro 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 natura naturaleza natura naturaleza pianta planta pianta planta rispetto il respeto rispetto il respeto rispetto rispetto il respeto selvaggio salvaggio selvaggio salvaggio selvaggio salvaggio selvaggio salvaggio rosa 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 billetto boleto taglia tamaño taglia tamaño taglia tamaño taglia TAMAGNO PLASTICA EL PLASTICO PLASTICA EL PLASTICO PLASTICA EL PLASTICO PLASTICA EL PLASTICO RICICLARE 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 reciclar. Riciclare. Reciclar. Qualche volta. Algunas veces. Qualche volta. Algunas veces. Qualche volta. Even Aspetta Algunas VECE Generalmente Generalmente Passato passato rispetto selvaggio selvaggio rosa biglietto boleto biglietto boleto taglia tamaño taglia tamaño plastica el plástico plastica el plástico riciclare reciclar riciclare reciclar qualche volta algunas veces qualche volta algunas veces generalmente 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 passato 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 uomo d'affari empresario uomo d'affari empresario uomo d'affari empresario uomo d'affari empresario combatente combatiente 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 programmatore, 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 avvocato, avogado, avvocato, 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 presidente, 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 pianista, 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 pianista centro commerciale centro commerciale internet clic clic ciotola cuenco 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 uomo d'affari empresario uomo d'affari empresario combattente combatiente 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 programmatore programador programmatore avvocato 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 presidente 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 pianista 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 centro commerciale centro commerciale centro commerciale internet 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 clic hacer clic clic hacer clic ciotola cuenco ciotola cuenco ridere risa ridere risa ridere risa ridere risa signore signor signore signor signore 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 signor sapone jabón sapone jabón sapone jabón sapone torta pastel gettare lanfar gettare lanfar gettare lanfar gettare lanfar piangere xxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxx xxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxx ruido rumore ruido dio dios dio dios dio dios dios dio dios diligente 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 tempo meteorologico clima tempo meteorologico clima tempo meteorologico clima tempo meteorologico clima ridere risa ridere risa signore signor signore signor sapone javon sapone javon torta paspel torta paspel gettare lanfar gettare lanfar piangere llorar piangere llorar rumore ruido rumore ruido dio dios dio dios diligente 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 tempo meteorologico clima tempo meteorologico clima nuboloso nublado nuboloso nublado nuboloso nublado nebbia niebla nebbia niebla nebbia niebla niebla nitte templado mitte templado mitte templado mito templado símbolo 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 simbolò BOLO VENTOSO BANANA PLATANO CORAGgioso VALENTE INTELIGENTE INTELLIGENTE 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 FORTUNATO SUERTE FORTUNATO SUERTE FORTUNATO SUERTE ASCIUTTO SECO ASCIUTTO SECO ASCIUTTO SECO NUVOLOSO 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 NUVLADO NEBIA NEBIA NIEBLA NEBIA NIEBLA MITE MITE TEMPLADO MITE TEMPLADO SIMBOLO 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 VENTOSO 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 BANANA PLATANO BANANA PLATANO CORAGGIOSO VALIENTE CORAGGIOSO VALIENTE INTELLIGENTE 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 FORTUNATO SUERTE FORTUNATO SUERTE ASCIUTTO SECO ASCIUTTO SECO NEBBIOSO BRUMOSO NEBBIOSO BRUMOSO NEBBIOSO BRUMOSO NEBBIOSO BRUMOSO NEVOSO NEVADO NEVOSO NEVADO NEVOSO NEVADO NEVOSO NEVADO soleggiato viaggio viaggio presto rapido presto rapido presto rapido presto rapido tupazzo di neve monigote di neve tupazzo di neve monigote di neve tupazzo di neve monigote di neve temperatura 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 diventare volverse diventare volverse diventare volverse diventare volverse credere creer credere creer credere creer calendario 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 nebbioso brumoso nebbioso brumoso nevoso nevado nevoso nevado soleggiato soleado soleggiato soleado viaggio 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 presto rapido presto rapido tupazzo di neve monigote de nieve tupazzo di neve monigote de nieve temperatura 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 diventare volverse diventare volverse credere credere creer credere creer calendario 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 onesto la minestra cameriere cameriere classico luci del sole sol luci del sole sol luci del sole sol luci del sole sol fortuna suerte fortuna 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 suerte corridore corredor corridore corredor corridore, corredor, corredore, corredor, piovoso, giubioso, piovoso, giubioso, piovoso, giubioso, favola, favula, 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 fabula, favola, fabola. ciclo, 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 ciclo onesto la minestra sopa cameriere camarero classico luci del sole sol fortuna suerte fortuna suerte corridore corredor corredore corredor piovoso lluvioso piovoso lluvioso fabola fabula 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 bello encantador bello encantador bello encantador bello encantador nato nascido nato nascido nato nascido nato nascido nascido nato nascido Continuar La neve Mieve La neve Nieve La neve La neve Nieve la neve, néve, messaggio, mensaje, messaggio, mensaje, messaggio, mensaje, messaggio, Luna Pericoloso Peligroso Vacanza Vacaciones Vacanza Arroz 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 bello, encantador, bello, encantador nato, nacido, nato, nacido tredici, trece, tredici, trece drago, continuar, drago, continuar la neve, nieve, la neve, nieve mensaggio, mensaje, mensaggio, mensaje luna, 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 luna pericoloso, peligroso, pericoloso, peligroso vacanza, vacaciones, vacanza, vacaciones arrizo, arroz, arrizo, arroz incontro, partido, incontro, partido incontro, partido, incontro, partido invitare, invitación, invitare, invitación invitación, invitare, invitación, invitare invitación ragionare razón ragionare razón ragionare razón come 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 come, come, scegliere, escoger, scegliere, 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 escoger, scegliere, tenere, scegliere, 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 fritto, preע Klimminarno. APE MASCHIO MASCULINO RACOGLIERE RACOGLIERE RECOGER RACOGLIERE RECOGER RACOGLIERE RECOGER INCONTRO PARTIDO INCONTRO PARTIDO INVITARE INVITARE INVITACIÓN INVITARE INVITACIÓN RAGIONARE RAGIONARE RAZÓN RAGIONARE RAZÓN RACOGLIERE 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 TENERE SOSTENER TENERE SOSTENER FRITTA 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 APE ABEJA ABEJA MASCIO MASCIO MASCULINO MASCIO MASCULINO RACOGLIERE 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 UOVO GUEVO UOVO GUEVO UOVO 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 GUEVO ALIMENTAZIONE ALIMENTAR ALIMENTAZIONE ALIMENTAR alimentazione. Alimentar. Alimentazione. Alimentar. Insetto. Insecto. Insetto. Insetto. Insecto. Insecto Quartiere Distrito Quartiere Distrito Quartiere Distrito Quartiere Distrito Bruciare Kämar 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 bruciare, chiamar, dipingere, pintar, dipingere, pintar, dipingere, pintar, dipingere, pintar, obiettivo, gol, obiettivo, gol. Chiesa, iglesia, ricorda, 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 ricorda. Ricorda, ricorda, luminosa, brillante, luminosa, brillante, luminosa, brillante, luminosa, brillante. Guavo, huevo, huevo, huevo. Alimentazione, alimentar, alimentazione, alimentar. Insetto, insecto, insecto, insecto. Quartiere, distrito, quartiere, distrito. Bruciare, chemar, bruciare, chemar. Dipingere, pintar, dipingere, pintar. Obiettivo, gol. Obiettivo, gol. Chiesa, iglesia. Chiesa, iglesia. Ricorda, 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 ricorda. Luminosa, brillante, luminosa, brillante. Buio. Oscuro. Buio. Oscuro. Buio. Oscuro. Buio. Oscuro. Sciare. Eschi. Sciare. Eschi. Sciare. Eschi. Sciare. Eschi. dimenticare. Olvidar. Dimenticare. Olvidar. Dimenticare. Olvidar. Dimenticare. Olvidar. regina, capo, live, capo, live, capo, live, capo, live, capo, live, Rettangolo Rettangolo Tomba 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 tumba tacchino pavo tacchino pavo tacchino pavo tacchino un astro otro un astro otro un astro otro un astro otro maíz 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 bullo oscuro bullo oscuro sciare, eschi, sciare, eschi dimenticare, olvidar, dimenticare, olvidar regina, reina, regina, reina capo, liber, capo, liber rettangolo, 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 rettangolo tomba, tumba, tumba, tumba tacchino, pavo tacchino, pavo un altro, otro un altro, otro mais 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 pro memoria memorandum pro memoria memorandum pro memoria memorandum pro memoria memorandum miele, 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 blocare, bloquear, blocare, bloquear, blocare, bloquear, blocare, bloquear. posare laico costruire costruire lato marrone chiaro famoso famoso bloccare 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 posare laico posare laico costruire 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 lato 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 marrone marron marrone marron chiaro claro chiaro claro notte noche notte noche famoso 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 sinistra izquierda sinistra izquierda sinistra izquierda ufficio, oficina, ufficio, oficina, ufficio, oficina, ufficio, oficina. inviare, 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 durante, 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 durante. lontano, lejos, lontano, lejos, nelle vicinanze, cerca, nelle vicinanze, cerca. giro turistico, turismo, giro turistico, turismo, giro turistico, turismo, giro turistico, turismo, banca, banco, banca, banco, banca, banco, banca, banco, il giro, redondo, il giro, redondo, sinistra, izquierda, sinistra, izquierda, dritto, derecho, dritto, derecho, ufficio, oficina, ufficio, oficina, inviare, enviar, inviare, enviar, durante, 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 lontano, lejos, lontano, lejos, nelle vicinanze, cerca, nelle vicinanze, cerca, giro turistico, turismo, giro turistico, turismo, banca, banco, banca, banco, il giro, redondo, il giro, redondo, sugerire, sugerir, sugerire, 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 mentre, mientras, mentre, mientras, mentre, mentre, mientras, Impressionare Cartolina Tarjeta postal Cerrovia Ferrocarril Cerrovia Ferrocarril Ferrovia Ferrocarril Ferrovia Ferrocarril Mostrare Espectacolo Mostrare Espectacolo Mostrare Espectacolo Mostrare Espectacolo Davanti frente, davanti, frente, davanti, frente, davanti, frente, sentire, sensación, sentire, sensación, sentire, sensación, sentire, sensación. Già Passaggio Passaggio Sugerire Sugerire Mentre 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 Mientras Impressionare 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 Cartolina Tarjeta postal Cartolina Tarjeta postal Ferrovia Ferrocarril Ferrocarril Mostrare Espectaculo Mostrare Espectaculo Davanti Frente Davanti Frente Sentire Sentire Sensación Sentire Sensación Già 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 Passaggio Passaggio Passar Passaggio Passar Esame Examen Esame Examen Esame Examen Esame Examen Povero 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 Presto Temprano Presto Temprano Presto Temprano tigre itinerario? ruta itinerario? ruta itinerario ruta itinerario ruta perché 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 Asia Scoprire Descubrir Cuore Corazón Cuore Corazón Cuore Corazón Cuore Corazón Isola Isla Isola Isla Isola Isla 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 Esame Examen Esame Examen Povero Pobre Povero Pobre Presto Temprano Presto Temprano Tigre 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 Itinerario Itinerario Ruta Itinerario Ruta Pobre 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 corazon cuore corazon isola isla isola isla indiano indio indiano indio indiano indio indiano indio storico posta correo veloce rapido veloce rapido veloce rapido veloce rapido genere tipo genere tipo genere tipo tipo prestare prestar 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 Prestare Raggiungere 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 Elektronico elettronico electrónico elettronico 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 electrónico collegare con continents collegare con стар collegare connectar, collegare, connectar, attraverso, mediante, attraverso, mediante, attraverso, mediante, attraverso, mediante. indiano, indio, indiano, indio, storico, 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 posta, correo, posta, correo. veloce, rapido, veloce, rapido. genere, tipo, genere, tipo. prestare, prestar, prestar. raggiungere, alcanfar, raggiungere, alcanfar. elettronico, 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 elettronico. collegare, connectar, collegare, connectar. attraverso, mediante, attraverso, mediante. attività commerciale, negozio, attività commerciale, negozio, attività commerciale, negozio. attività commerciale, negozio, cucinare, cosinar, cucinare, cosinar, cucinare, cosinar, bene, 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 bene. bere, bere, bene, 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 bene cambio, modificare, cambio, cane, perro, cane, perro, cane, perro, fallire, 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 fallire. fallar bisogno necessitar bisogno necessitar bisogno necessitar bisogno necessitar ordine orden ordine ordine orden ordine orden, negozio, tienda, negozio, tienda, negozio, tienda, negozio, tienda. Attività commerciale, negozio, attività commerciale, negozio. Cucinare, cucinar, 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 bere, bever, bere, bever, pagare, paga, pagare, pagare, modificare. Cambio, modificare, cambio. Cane, perro, cane, perro. Fallire, fallar, fallire, fallar. Bisogno, necesitar, bisogno, necesitar. Ordine, orden, ordine, orden. Negozio, tienda, negozio, tienda. Spazio, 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 spazio. Spazio, spazio. Fuerte, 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 fuerte. Fuerte, fuerte, fuerte. forte, giallo amarillo, giallo, amarillo, giallo, amarillo, giallo, amarillo, lento, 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 aereo, avion, aereo, avion, aereo, avion, extranjero, exterior, extranjero, extranjero, exterior, extranjero, exterior. Guigliò, lidio, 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 lidio ricco vendere spazio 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 forte fuerte forte fuerte giallo amarillo giallo amarillo lento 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 aéreo avión aéreo avión straniero exterior straniero exterior guillo lirio guillo lirio mercato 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 rico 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 vendere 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 vender maestro dominar maestro dominar maestro dominar maestro dominar inteligente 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 a ritorno regreso a ritorno regreso a ritorno regreso a ritorno regreso proprietario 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 caccia caccia, caccia, catturare, cattura, catturare, cattura, catturare, cattura, catturare, cattura, capturare, captura, orecchio, oreja, orecchio, oreja, orecchio, oreja, orecchio, oreja. Punto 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 Studia Estudiar Studia Estudiar Studia Estudiar Studia Estudiar sopravvivenza, supervivencia, sopravvivenza, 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 supervivenza, maestro, dominar, maestro, dominar a ritorno, a ritorno, regreso proprietario, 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 proprietario caccia, caffar, caccia, caffar catturare, cattura, catturare, cattura orechio, oreja, orechio, oreja punto, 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 punto estudia, estudiar, estudia, estudiar sopravvivenza, supervivencia, supervivencia coda, cola, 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 cola insieme, juntos, insieme, juntos perdere, perder, perdere, perdere, perder sicuro, seguro, sicuro, seguro, sicuro costoso, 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 costoso costoso, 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 costoso Metà. Mità. Metà. Mità. Metà. Mità. Metà. Mità. Comunicare. Comunicar. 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 Mossa, Movimento, Mossa, Movimento, Mossa, Movimento, Mossa, Movimento, Domanda, Pregunta, Domanda, Pregunta, Domanda, Pregunta, Domanda, Pregunta, Debole, Débiles, Débole, Débiles, Débole, Débiles. Coda Cola Insieme Juntos Perdere Perder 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 Sicuro Seguro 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 Costoso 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 Metà Mità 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 Comunicare Comunicar Comunicare Comunicar Mossa Movimento Mossa Movimento Domanda Pregunta Domanda Pregunta Débole Debiles Debole Debiles A buon mercato Barato A buon mercato Barato A buon mercato Barato A buon mercato Barato Salvare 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 freddo frio freddo frio freddo frio freddo frio pianeta planeta pianeta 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 planeta stasera esta noche stasera esta noche stasera esta noche cielo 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 i soldi dinero i soldi dinero i soldi dinero i soldi dinero sembrare parecer- sembrare parecer, sembrare, parecer, sembrare, parecer, servizio, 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 ragazzo, nino, ragazzo, nino, ragazzo, nino, ragazzo, nino a buon mercato, barato, a buon mercato, barato salvare, salvar, salvare, salvar freddo, frio, freddo, frio pianeta, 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 pianeta stasera, esta noche cielo, cielo, cielo cielo i soldi, dinero i soldi, dinero sembrare, parecer sembrare, parecer servizio, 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 servizio servizio ragazzo niño ragazzo niño giro excursión giro excursión giro excursión giro fa hace fa hace fa hace fa fa hace gamba pierna gamba pierna gamba pierna gamba pierna impostato conjunto impostato conjunto impostato con ء tanto modo mettere poner mettere pone mettere pone mettere pone point meter pone tener, appena, solo, appena, solo, appena, solo, spingere, empujar, spingere, empujar, spingere, empujar, spingere, empujar, telescopio, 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 telescopio yu abajo yu abajo yu abajo yu abajo giocattolo juguete giocattolo juguete giocattolo juguete giocattolo juguete giro excursión giro excursión fa hace fa hace gamba pierna gamba pierna impostato conjunto impostato conjunto mettere poner mettere poner appena solo appena solo appena spingere empujar spingere empujar telescopio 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 giù abajo yu abajo giocattolo juguete juguete giocattolo juguete terra la tierra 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 terra tierra terra squillare anillo squillare anillo squillare anillo squillare anillo blu azul blu azul blu azul galleggiante flotador galleggiante flotador galleggiante flotador galleggiante flotador al di fuori fuera de al di fuori fuera de al di fuori Fuera de Aldi Fuori Fuera de Space Shuttle Transbordador espacial Space Shuttle Transbordador espacial Space Shuttle Transbordador espacial Space Shuttle Transbordador espacial Strano extraño, strano, extraño, strano, extraño, strano, extraño, mórbido, suave, mórbido, suave, mórbido, suave, mórbido, suave, nube, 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 Nube. Danno. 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 Terra. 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 Squillare. Aniglio. Squillare. Aniglio. Blu. Azul. Blu. Azul. Galleggiante. Flottador. Galleggiante. Flottador. Al di fuori. Fuera de. Al di fuori. Fuera de. Space Shuttle. Transbordador espacial. Space Shuttle. Transbordador espacial. Strano. Extraño. Strano. Extraño. Morbido. Suave. Morbido. Suave. Nube. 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 Dano. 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 Daño. Dano. Sito web. Sitio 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 web. Perchanto Porciento Perchanto Porciento Perchanto Porciento Luce Ligero Luce Ligero Luce Ligero Luce Ligero Bianca Blanco Bianca Blanco Bianca Blanco Bianca Blanco Saltare Saltar Saltare Saltar Saltar Saltare Saltar Proprio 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 speciale Aquilone Cometa Aquilone Cometa Aquilone Cometa Aquilone Cometa Hanke Además Hanke Hanke Además Hanke Hanke Además Altro Mas Altro Mas Altro Mas Altro Mas Sitio Web Sitio Web Sitio Web Sitio Web Percento Porcento Percento Porcento Luce Luce Ligero Luce Ligero Bianca Blanco Blanco Bianca Blanco Saltare Saltar Saltare Saltar Proprio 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 Speciale Especial Speciale Especial Aquil Aquilone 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 Cometa Hanke Ademas Hanke Ademas Altro Mas Altro Mas Museo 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 Cerchio Circulo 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 Cartone animato Dibujos animados Cartone animato Dibujos animados Cartone animato Dibujos animados Cartone animato Dibujos animados Nascondere Esconder Nascondere Esconder nascondere, esconder, nascondere, esconder, forbici, tijeras, forbici, tijeras, forbici, tijeras, forbici, tijeras, cercare, buscar, cercare, buscar, elemosinare, mendigar, elemosinare, mendigar, elemosinare, mendigar, elemosinare, mendigar, significare, media, significare, media, significare, media, significare, media, passaporto, passaporte, passaporto, passaporte, passaporto, passaporte, passaporto, passaporte, solitario, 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 museo, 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 cerchio, circulo, cerchio, circulo, cartone animato, dibujos animados, cartone animato, dibujos animados, nascondere, esconder, nascondere, esconder, forbici, tijeras, forbici, tijeras, cercare, buscar, cercare, buscar, cercare, buscar, elemosinare, mendigar, elemosinare, mendigar, significare, media, significare, media, significare, media, passaporto, passaporte, passaporto, passaporte, solitario, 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 febbre, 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 fe Medicina. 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 Tavola. Tablero. Tabola. Tablero. Tablero. Tabola. Tablero. Che cola. Líquido. Chicola Lìquido Chicola Lìquido Chicola Lìquido Accadere Ocurrir Accadere Ocurrir Accadere Ocurrir Accadere Ocurrir Poesia Poema Poesia Poema Poesia Poema Poesia Poema Divertente Grazioso Divertente Grazioso Divertente Grazioso Divertente Grazioso Preferito favorito, preferito, favorito, preferito, favorito, preferito, favorito, personaggio, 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 portafortuna, mascota, portafortuna, mascota, portafortuna, mascota, fiebre, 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 medicina, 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 tavola, tablero, tavola, tablero, chicola, liquido, chicola, liquido, accadere, ocurrir, accadere, ocurrir, poesia, poema, poesia, poema, divertente, grazioso, divertente, grazioso, preferito, favorito, preferito, favorito, personaggio, personaje, personaggio, personaje, portafortuna, mascota, portafortuna, mascota, rallegrare animar rallegrare animar rallegrare animar rallegrare animar rallegrare animar evento evento e vento evento e vento e vento evento e vento scuotere sacudir scuotere sacudir scuotere scuotere sacudir moglie esposa moglie esposa moglie esposa moglie esposa lungo a lo largo lungo a lo largo lungo a lo largo lungo a lo largo importante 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 senza sim senza sin, senza, sin, senza, sin, obbedire, obbedecer, obbedire, obbedecer, obbedire, obbedecer, obbedecer, rapporto, informe, rapporto, informe, rapporto, informe, rapporto, informe, sicurezza, la seguridad, sicurezza, la seguridad, sicurezza, la seguridad, rallegrare, animar, rallegrare, animar, evento, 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 scuotere, sacudir, scuotere, sacudir moglie, esposa, moglie, esposa lungo, a lo largo, lungo, a lo largo importante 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 senza sim senza sim obbedire obbedecer obbedire rapporto informe rapporto informe rapporto informe sicurezza la seguridad el prettico elettrico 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 eléctrico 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 ángulo esquina ángulo esquina ángulo esquina ángulo esquina astuccio caso astuccio caso astuccio Caso Astuccio Caso Fatto Hecho Fatto Hecho Fatto Hecho Fatto Hecho Assonnato Sogno lento Assonnato Sogno lento Assonnato Sogno lento Assonnato Sogno lento Strada La carretera Strada La carretera Strada La carretera Strada La carretera Tráfico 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 Traffico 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 Autista Conductor Autista Conductor Autista Conductor Autista Conductor VEHICOLO POCOS ELECTRICO ÁNGOLO ASTUCCHO CASO ASTUCCHO FATTO HECHO ASSONNATO SOÑOLIENTO STRADA LA CARRETERA TRAFFICO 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 AUTISTA CONDUCTOR AUTISTA CONDUCTOR VEHICOLO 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 POCHI POCOS POCHI POCOS FAR CADERE SOLTAR FAR CADERE SOLTAR FAR CADERE SOLTAR FUMO FUMAR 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 CONSERVARE MANTENER CONSERVARE MANTENER CONSERVARE MANTENER TOTALE TODO TOTALE TODO TOTALE TODO TOTALE TODO COMPLETO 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 DENTISTA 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 dentista, albero, arbol, albero, arbol, albero, arbol, albero, arbol, manifesto, poster, manifesto, poster, manifesto. Poster. Importa. Importar. Importa. Importar. Importa. Importar. Consigliare. Assessorar. Consigliare. Assessorar. Consigliare. Assessorar. Consigliare. Assessorar. Far cadere. Soltar. Far cadere. Soltar. Fumo. Fumar. Fumo. Fumar. Conservare. Mantener. Conservare. Mantener. Totale. Todo. Totale. Todo. Pieno. Completo. Pieno. Completo. Dentista. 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 Albero. Arbol. Albero. Arbol. Manifesto. Poster. Manifesto. Poster. Importa. Importa. Importar. Importa. Importar. Consigliare. Assessorar. Consigliare. Assessorar. Consigliare. Assessorar.